Ali dagli occhi azzurri. Ali dagli occhi azzurri. Uno dei tanti. Uno dei tanti. Figli di figli. Figli di figli. Scenderà ad Algeri. Scenderà ad Algeri. Su navi a vela e a remi. Remi. Saranno con lui migliaia di uomini, coi corpicini e gli occhi di poveri cani dei padri. Sulle barche varate nei regni della fame. Regni della fame. Regni della fame. Porteranno con sé i bambini e il pane e il formaggio. Nelle carte gialle del lunedì di Pasqua. Porteranno le nonne e gli asini sulle triremi rubate ai porti coloniali. Sbarcheranno a Crotone o palmi a milioni, vestiti di stracci asiatici e di camicie americane. Subito i calabresi diranno, come malandrini a malandrini, ecco i vecchi fratelli, coi figli e il pane e il formaggio. Da Crotone o palmi saliranno a Napoli e da lì a Barcellona, a Salonicco e a Marsiglia, nelle città della malavita. Anime e angeli, topi e pidocchi, col germe della storia antica, voleranno davanti alle villaie. Essi sempre umili. Essi sempre deboli. Essi sempre timidi. Essi sempre infimi. Essi sempre colpevoli. Essi sempre sudditi. Essi sempre piccoli. Essi che non vollero mai sapere. Essi che ebbero occhi solo per implorare. Essi che vissero come assassini sottoterra. Essi che vissero come banditi in fondo al mare. Essi che vissero come pazzi in mezzo al cielo. Essi che si costruirono delle leggi fuori dalla legge. Essi che si adattarono ad un mondo sotto il mondo. Essi che pregarono in un Dio, servo di Dio. Essi che cantavano i massacri dei re. Essi che ballavano alle guerre borghesi. Essi che pregavano alle lotte operaie. Deponendo l'onestà delle religioni contadine. Dimenticando l'onore della malavita. Tradendo il candore dei popoli barbari. Dietro ai loro lì dagli occhi azzurri. Usciranno da sotto la terra per uccidere. Usciranno dal fondo del mare per aggredire. Scenderanno dall'alto del cielo per derubare. E prima di giungere a Parigi. Per insegnare la gioia di vivere, prima di giungere a Londra, per insegnare ad essere liberi, prima di giungere a New York, per insegnare come si è fratelli, distruggeranno Roma e sulle sue rovine deporranno il germe della storia antica. Poi, col Papa e ogni sacramento, andranno su come zingari, verso nord-ovest, con le bandiere rosse di Trotsky al vento.